Una telefonata mai giunta alla moglie, quella di un uomo che aveva sempre puntualmente mantenuto le promesse fatte. L'angoscia che cresce, le notizie che si inseguono, la tragica conferma, la Sicilia ha perso un luminare, innamorato della storia della sua terra e della cultura che proprio su questo aveva speso anni di impegno e studio. Sebastiano Tusa, un tecnico prestato alla politica o forse no, un antico cuore che si posizionava vicino alla sinistra, probabilmente una eredità del padre Vincenzo che apprezzava il Partito Comunista dell'epoca, quel padre archeologo che gli fu da stimolo e insegnamento per amare l'archeologia e il mare. La soprintendenza del mare che fu lui a creare era uno dei suoi fiori all'occhiello. Certo che quel mare custodisse tesori con grande intuizione aveva sollecitato la creazione di gruppi di archeologi che fossero istruiti e dotati di attrezzature per esplorare quelle ricchezze archeologiche custodite dal mare che secondo Tusa avrebbero contribuito a comprendere la nostra storia. Capace di affascinare con i suoi racconti e le sue testimonianze intere platee di studenti, riusciva a farlo anche nel corso di convegni e manifestazioni che arricchiva con i suoi interventi ad alta densità culturale. Lo fece nel 2000 partecipando al Vinitaly, quando nel bel mezzo di una relazione mostrò una bottiglia millenaria di vino perfettamente conservato, ritrovato all'interno di un relitto che giaceva sui fondali dell'isola di Favignana. Episodio in parte riportato nel suo ultimo libro, La battaglia delle Egadi, che per una incredibile e fatale sorte ebbe inizio proprio il 10 marzo del 241 a.C.